vuoi andare fuori? ok vuoi rientrare? ok vuoi rientrare fuori? ho capito ma deciditi o dentro o fuori il video che solo chi ha un gatto può capire no dai ma i vestiti fuori dai cassetti no stai cambiando il pelo prima che ti si formino i boli di pelo ma puoi dormire tutto il giorno ma puoi miagolare tutta la notte scendi da lì scendi da lì scendi da lì aspetta ma la pappa ce l'hanno? aspetta ma l'acqua gliel'ho messa? aspetta ho pulito le lettiere ho chiuso le finestre oh mio dio resta così devo fargli una foto eccomi lo sapevo fede cos'è successo? no niente ho avuto una piccola discussione col gatto perché non vuole entrare nel trasportino ma adesso vediamo torno subito ti faccio vedere cosa fanno i miei gatti video sorveglianza aspetta eh non ci sono eh provo a chiamarli gattini gattini ma perché deve prendersela con l'animale? ma prenditela con le persone no no l'ammazzate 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 dove sono i miei gatti? oh neanche un pelo per fortuna gli do la pasta al malto della Ginkat almeno i peli sono un mio problema e non suo no scusa mi devo tornare a casa ma come di tornare a casa? ma non vedi sono lì ma no ma quelli sono dei cuscini ma si muovono è inutile che provi a convincermi a restare so riconoscere i miei gatti e quelli lì non ah si sono i miei gatti eh si si mimetizzano che cosa avrà rotto questa volta? no te l'ho detto tante volte sul letto non si sale no non guardarmi con quegli occhi quando dico una cosa è quella se dico no è no la sveglia suono presto ma non fu lei quel giorno a farmi aprire gli occhi se anche tu ami gatti condividi il video e tagga un amico gattaro vuoi andare fuori? ok eh speri faccio non sono riuscito a aprire vuoi andare fuori? ok eh vabbè ok rifacciamo eh vabbè io sono senza parole no lì davanti c'è il messo ma lì davanti no rifacciamo la stai ridendo ma no ma quelli sono dei cuscini come dei cuscini ma si muovono ma senti no cazzo era bellissima ma tu puoi dormire così? no cazzo era bellissima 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 Grazie a tutti.